Baroni, Palma, Lauricella, La Tuca. Dichiaro chiusa la votazione. La Camera approva. Siamo all'articolo 18. Votazione aperta. Lodolini, Cominardi, Lauricella. Lauricella. È riuscito l'onorevole Lauricella? Provi a votare senza... Perfetto. Dichiaro chiusa la votazione. La Camera approva. Articolo 19. Dichiaro aperta la votazione. Fantinati. Chimienti. Dichiaro chiusa la votazione. La Camera approva. Articolo 20. Votazione aperta. Monchiero. Provi a votare con le dita, onorevole Monchiero. Dichiaro chiusa la votazione. La Camera approva. Siamo all'articolo 21. La votazione aperta.